e tempesta è cazzutissimo Tempesta, ex campione S&W, primo campione S&W Ricordiamo che ora il titolo è in America insieme a Chris Silvio Viene difeso in tutto il mondo, tanto è importante la S&W presto E anche in show, S&W in America, Gib È diventata un brand enorme la S&W, noi siamo orgogliosi di farne parte Come dovreste esserlo voi Se non sbaglio, Gib, anche a gennaio c'è un wrestling at the ranch 2 Marchiato, Siv usa, S&W usa Se ci mettiamo a dire tutti gli eventi della S&W non finiamo Ma invece gli occhi devono stare su questo match storico E ricordiamoci, Bob Che all'inizio dello show, Incubo insieme a Killer Mask, insieme a Scanner Hanno tolto Alex Flash che dovrebbe aver lasciato l'arena infortunato E adesso Tempesta è da solo E appunto Scanner lì a Bordoring, non mi piace per niente E lui la mente, malefica, è geniale però qui Tempesta La tecnica sopraffina, uno dei lottatori più tecnici in Italia Se non il più tecnico, senza alcun dubbio Ancora la porta a terra Tempesta è un genio, è un mago Ma se va con le spallate Non c'è trippa Che tenga Perché Incubo non ha trippa Ha solo muscoli È un fascio Il principe delle tenebre Ancora Tempesta Chiama addirittura la mossa finale, Bob È già finita Uno squash No, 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 non ci posso credere, infatti Incubo è ancora troppo fresco Oh Tempesta sale in quota Cross body Uno Due Solo due Due Incubo Chiama Una pausa Non è nell'interesse di Tempesta però concede Anche perché ricordiamoci che c'è Scanner Tempesta non fa nemmeno la pausa Pranzo al lavoro Figurati Se fa la pausa durante un incontro di wrestling E ancora Al pubblico piacciono le chop Quattro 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 Oh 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 mio Dio Che deve stare attento anche a lui Scanner sa quello che fa Vediamo Incubo per la prima volta in vantaggio Con questi colpi Alla testa A voler rincoglionire Tempesta E se Incubo va in vantaggio Mi viene a mente una cosa Così Dove Dove saranno finiti lati lovers Beh Tu hai qualche notizia Intanto la crossline a centro del quadrato di Tempesta Hai qualche notizia ai lati lovers Solo una cosa più pericolosa dei lati lovers È i lati lovers dopo che hanno tirato il fiato E quindi ne vedremo delle belle Ma Killer Musk è qui Killer Musk Ma cosa fa Ancora Campana È qui Squalifica Era una trappola Era una trappola Ma questa vince per squalifica Non gli interessava del match Tutta questa hype E poi era tutta una trappola Vogliono togliere anche lui Come Alex Flash Ma c'è Flash Ma arriva Alex Flash Attenzione Con la maglia dei Guns N'Roses Alex Flash A salvare la situazione Con la sua grinta Alex Flash Si pensava fosse infortunato Invece no È tornato a salvare Il compagno di mille battaglie Rombo di tuono tempesta